poiché non sappiamo quando moriremo si è portati a credere che la vita sia un pozzo inesauribile però tutto accade solo un certo numero di volte un numero minimo di volte quante volte vi ricorderete di un certo pomeriggio della vostra infanzia un pomeriggio che è così profondamente parte di voi che senza neanche riuscireste a concepire la vostra vita forse altre quattro cinque volte forse nemmeno quante altre volte guarderete elevarsi la luna forse venti eppure tutto sembra senza limite